Un classico del pensiero della letteratura visto con gli occhi di uno dei maggiori poeti del nostro tempo, Milo De Angelis. Grazie a questa nuova operazione editoriale, Lucrezio torna a interessare il pubblico della lettura, rinnovando sguardo e visione. Spicca in tutto il poema di Lucrezio massivo senso del nulla, insieme peraltro alla condizione spaisante dell'infinito stesso, in versi di forte intonazione tragiche. La tua rafferma più volte che tutta la nostra vita si affanna nell'oscurità, che la nostra condizione è come quella dei bambini che tremano in mezzo alle tenebre cieche. Il dererum natura di Lucrezio è fondamentalmente un canto che celebra la ragione, la libertà, l'amore per la conoscenza e la sublimazione di una poesia dell'imprevedibile.